ciao a tutti, bentornati sul mio canale, benvenuti in questo nuovo video. Allora, vi sono un po' mancati i coltelli qua sul Pirata, abbiate pazienza, ma ho fatto questo periodaccio tra influenza e raffreddore e quindi col nuovo anno partiremo sicuramente in quarta, anche perché abbiamo alcuni modelli da recensire molto interessanti. Nel frattempo, oggi volevo parlarvi dello Scandi modificato. Lo Scandi modificato è una caratteristica tecnica che secondo me è una genialata, che si è inventata la Tops, la famosa azienda americana di coltelli, un'azienda fondata da ex personale militare, fra le altre cose, e alcuni istruttori civili di sopravvivenza. Insieme hanno fondato questa azienda e i modelli che spesso ci propongono sono dati da varie esperienze. Adesso andremo a vedere e cercheremo di capire cos'è questo Scandi modificato. Innanzitutto capendo qual è lo Scandi. Lo Scandi è ovviamente un tipo di bisellatura a cui a un certo punto la lama va a finire. Questo qua è un Mora Garberger ed è uno Scandi puro. Vedete che anche se il bisello è basso, parte da qua a qua, vedete che la lama non ha nessun filo, nel senso che proprio il metallo va fino a finire, cioè fa una V, vediamo se riesco a farvelo vedere di fronte così, eccolo lì, fa una V che va a contatto con l'altra parete, quindi diventa una V, una punta, per capirsi. Questo è molto più facile da affilare, in quanto è sufficiente appoggiare la parte Scandi interamente, la superficie Scandi sulla pietra e quindi poi affilarla. Ha però una debolezza, che nel caso del Garberger in qualche maniera proprio tenendo basso il bisello e facendolo molto cuneiforme riesce a resistere decentemente, a volte poi si piega e si vedete anche qua c'è qualche pieghettina, cioè non si può fare il batoning con le Scandi puro perché il filo è talmente fine che tenderà a piegarsi o a cipparsi, quindi non va assolutamente fatto. Vi faccio vedere un altro Scandi puro, anche se lo Scandi puro generalmente dei coltelli, tipico di coltelli nordici, con questo coltello Bushcraft della Kudeman, e vedete che anche qua il bisello, appunto per evitare grandi cippature, perché alcuni biselli soprattutto nei coltelli nordici sono molto alti, vedete che va sempre a finire senza nessun piccolo filo, piccolo controfilo, non c'è assolutamente niente. C'è il coltello infatti della Easy Camp Lore, che ha anch'esso Scandi, e dove nella scatola viene ben definito che se lo si usa per fare batoning o chopping accompagnato, chiamiamolo come vogliamo, non entrerà in funzione la garanzia, quindi bisogna stare molto attenti. Allora adesso vediamo la genialata che si è inventata la Tops. Il primo coltello su cui l'ha fatta, probabilmente quindi la genialata è di altri, però gli è stata concessa, è stato il Tops Bob. Eccolo qua, il Tops Bob, e come vedete qua c'è un simbolino di un piede, vedete, se riesco a farvelo vedere bene. Questo è il simbolo dei Brothers of Bushcraft e il Tops Bob si chiama per quello, si chiama Tops Bob Fieldcraft per la precisione. Vedete che qua c'è anche la scritta. È un progetto nato da questa associazione composta da amanti del bushcraft, ex militari, ex istruttori, ex di molte cose, che si sono riuniti in associazione
e condividono le loro esperienze. Nel condividere le loro esperienze, dalle varie esperienze, è nato il progetto di un coltello che è proprio il Bob, un coltello multiruolo, multifunzione, come potete vedere in questo caso è la versione in 1095 e che ha una caratteristica Scandi, proprio per poter lavorare bene il legno, però aveva bisogno anche di lavorare la selvaggina, di lavorare il cibo e di fare dell'altro. Quindi la Tops si è inventata il fatto che questo non è uno Scandi puro. Andiamo a vedere cos'è questo Scandi modificato. Se voi notate, vedete, eccolo qua, riesco a farvelo vedere, che c'è un micro bilevel, come lo chiamano loro, o un micro bisello o un piccolo filo. Quindi non va a finire, in questo caso non lo filerete appoggiandolo sulla pietra per la dimensione del bisello Scandi, ma lo affilerete come un coltello a lama piana, quindi come un full flat. Ecco, vedete che qua si vede meglio. Ve lo faccio vedere anche nella versione in 154 cm ed ecco che anche qua si vede bene il controfilo. Non contenta, la Tops ha deciso di usarlo su altri suoi coltelli e passiamo al Pucco. E questo qua è il Tanimbocca Pucco, che nasce proprio dal nome della riserva in cui il suo ideatore vive e ha inventato questo tipo di coltello, e poi la Tops l'ha chiesto su licenza, l'ha testato e via. E vedete che anche qua, questo qua è uno Scandi con bisellatura alta, tipo Scandi proprio nordico, infatti il suo ideatore ha lavorato come fabbro nel nord Europa, Svezia, Scandinavia, Norvegia, e ha imparato le tecniche per costruire i Pucco con gli acciai carboniosi. Ecco, vedete qua che c'è un controfilo, anche qua un piccolo bisello, o chiamatelo come volete, un piccolo filo, e viene anche questo affilato come un coltello full flat. Questo permette di non avere, in caso di batoning, soprattutto i coltelli grossi come il Tops Bob, di non avere nessuna piegatura o cippatura della lama, e anche di fare una filatura semplice e normale. E quindi noi abbiamo sia la capacità di intaglio dello Scandi e sia la possibilità di avere un filo tipo lama, qui più polivalente, come il full flat, come il filo che hanno di solito i full flat. Infatti i Tops con questo controfilo o filo sulla Scandi puro sono tra i più utilizzati dagli appassionati, tra i più ricercati. Vediamo lo Scandi Tracker, e anche nello Scandi Tracker è uno Scandi, come vedete, però alla fine ha questo piccolo controfilo che lo rende veramente un gran coltello da utilizzare. Vi dirò di più, c'è un coltello che devo ancora recensire, che è un coltello che nasce dai coltelli utilizzati nel deserto del Sonora dalle tribù autoctone, dagli indiani d'America, per capirsi, che anch'esso ha una bisellatura con il controfilo. Ve lo faccio vedere in anteprima, ma sarà uno dei primi coltelli recensiti nel nuovo anno. Ed eccolo qua. Vedete che anche questo è un grandissimo Scandi, però alla fine ha un micro B-level. Pare addirittura, secondo alcune voci che trapelano dalla Tops, che sia nato proprio dagli studi dell'autore di questo coltello, che lo saprete solo nella recensione, così e siete obbligati a venire a vederla, che gli indiani d'America, i nativi americani, come si usa dire oggi,
avessero loro stessi fatto dei coltelli non proprio Scandi ma simile, ma con il bisello, quindi non a finire come gli Scandi nordici, come vediamo qua, come vi ripeto, come vediamo qua nel Mora. Ho preso il Mora perché pur avendo un paio di pucco, qua si vede meglio la lama più grossa, quindi si vede meglio che non c'è nessun piccola bisellatura o controbisellatura o filo sul termine della lama, come invece si vede bene qua che abbiamo un filo. E la Falkniven invece ha risolto questa questione sui suoi coltelli di fattura nordica facendo la convessatura del filo, quindi non avendo il micro bisello come la Tops, ma facendo la convessatura, quindi impedendo così la cippatura in caso di utilizzo diverso da quello dell'intaglio e del taglio puro. Attenzione che con l'anno nuovo inizierà un giveaway, cioè mi distaccherò da alcuni dei miei amati coltelli cedendoli alla metà o a 2/3 del prezzo originale, quindi continuate a seguirmi perché potrete fare qualche buon affare. Bene, spero che questo video vi sia piaciuto, mettete like, condividete il video sui vostri social, iscrivetevi al canale, solo il 20% di voi è iscritto, mi raccomando, è un grande aiuto per me e per voi è un secondo gratuito e potete anche poi dimenticarvene. Vi faccio i miei migliori auguri di un buon anno nuovo, sperando che porti tanta serenità, tranquillità, almeno quella, diciamo, e tanti coltelli per gli appassionati di coltelli. Ci vediamo al prossimo anno con bellissimi video sui coltelli. Ciao a tutti da Ermanno. Ciao!